Prego di commutare la camera sul senatore Bossi, che vedo inquadrato. C'è Bossi in linea, se puoi restare un attimo. Ecco, sentiamo un momento, perché vorrei fare una domanda a Veltroni, ma voglio vedere se possiamo collegarci un momento con Bossi. Mi fai vedere l'uno, pronto? Senatore Bossi, mi sente? Pronto, mi sentite? Sì, Ecco, abbiamo il senatore Bossi. Ecco, prego. Io non vi vedo, comunque parto con l'intervista. Senatore, come commenta questi primissimi risultati? Ma sono primi risultati che in parte ci attendavamo, in parte hanno una loro carica di sorpresa, soprattutto per quanto riguarda la Democrazia Cristiana, che è scesa finalmente, io direi, al 25%, mentre tiene sorprendentemente il Partito Socialista, che tutto sommato perde, ma insomma resta al 13,8%. Noi avanziamo al Senato al 9,1%, è un risultato sicuramente molto buono, perché dà la possibilità e fa intravedere la possibilità di superare il 10% alla Camera, dove votano i giovani, e il nostro elettorato è soprattutto comunque è spiccatamente giovane. Il vostro movimento che uso farà di questi voti? L'uso è un po' presto per dirlo, bisogna vedere intanto i numeri. I numeri per adesso dicono che è un po' difficile fare il pentapartito, prevedere il pentapartito mi pare che arriva al 50%, sempre che il Partito Repubblicano entri a formare di nuovo il governo, ma penso che non ci siano dubbi, insomma, o pochi dubbi, e quindi un pentapartito al 50% però non significa niente, probabilmente non possono più fare il pentapartito, non basta il pentapartito per fare il governo, perché per fare un governo non bastano neppure i numeri, neppure se avessero il 55% non è detto che poi funzioni, perché governare, per avere un governo che funzioni non bastano quindi una somma algebrica, numerica di percentuali per garantire poi la possibilità di governare. Occorre vedere il progetto e occorre che il progetto venga accettato, il traguardo sia comune alle forze che partecipano al governo, e questa è la vera difficoltà. Direttore, se vuoi fare Valli, domande io ti sento, il senatore no, ma poi riferisco. Magari dagli l'auricolare, va, così evitiamo di... Eccolo qua. Buonasera senatore Buonasera. Bossi. Senta, prima il condirettore del Giornale Nuovo, Federico Orlando, diceva che chi vota per la Lega non fa più soltanto un voto di opposizione, ma vorrebbe che questo voto servisse concretamente anche a governare. Lei è dello stesso avviso, cioè sul quadro politico che si sta delineando, lei pensa che i voti della Lega, i 80-90 parlamentari della Lega, saranno dei parlamentari di opposizione, o ritiene che possano partecipare a qualche forma, o che sarà loro chiesto dal quadripartito, dal pentapartito, di partecipare a qualche forma di governo? Lei sa che noi siamo un'opposizione di regime, dipende se il governo vuole essere un governo di regime o meno, cioè dipende se ci saranno riforme o non ci saranno riforme, dipende se lo Stato resterà così com'è, centralista, vecchio, superato, oppure se si vorrà andare verso il futuro, verso il federalismo, quindi non è tanto un problema di garantire un po' di numeri, perché poi i numeri non servirebbero a governare, nel senso che lei può avere anche il 70% a disposizione per fare un governo, ma se il traguardo, il progetto non è comune, evidentemente ci sarebbero poi delle grosse difficoltà. Si tratta evidentemente di confrontarsi su dove si vuole andare, su quali sono i cambiamenti che noi vogliamo e che i partiti sono disposti ad accettare. Evidentemente non sono cambiamenti da poco quelli proposti da noi, e quindi io direi che intanto dovremmo aspettare il risultato finale e soprattutto alla Camera, perché al Senato direi che seppur abbiamo il 9% probabilmente dà cambiamenti minori che non alla Camera stessa. Penso che alla Camera potremmo superare il 10%, visto i risultati al Senato, e quindi potremmo essere ancora più importanti. Certo che visto così il risultato, il pentapartito non può più essere proposta come formula di governo già dai numeri, il che è tutto dire, perché i numeri rappresentano la prima condizione per dar vita ad un governo, ma è una condizione necessaria ma non sufficiente, quindi è un problema di progetto politico. Noi siamo un partito, ci siamo sempre considerati un partito di governo, transitoriamente, solo transitoriamente all'opposizione, però
andare a governare non deve significare puntellare il regime così com'è, altrimenti non ci interessa. A noi non interessano le poltrone per le poltrone, ma ci interessa ottenere un vero cambiamento, e il vero cambiamento è quello che certamente si può delineare sentendo le altre forze politiche. Penso che sarà indispensabile sicuramente a questo punto, visto il tipo di risultato che emerge, vedere le altre forze politiche dove vogliono andare e con chi vogliono mettersi. Potrebbero scegliere ad esempio il governissimo, guardando i numeri, mi sembrano più numeri da governissimo vedendoli così, però ripeto, noi ci consideriamo un partito di governo all'opposizione, quindi potremmo anche, se i punti fondamentali del nostro progetto trovassero ascolto e possibilità di realizzazione, allora si apre un altro discorso, un altro capitolo della storia della Lega, che è il capitolo che in fondo lei adesso diceva che la gente vuole che andiamo a governare. Certo, ma non a tutte le condizioni, alle nostre condizioni, o perlomeno anche alle nostre condizioni. Bene, grazie senatore, le diamo appuntamento stasera, se vorrà di nuovo intervenire al nostro dibattito quando saranno conosciuti i risultati della Camera, verso le 22-22:30, quando avremo un quadro definitivo.